In questo video ti mostrerò le migliori impostazioni del pannello controllo Nvidia e l'app Nvidia. Iniziamo dal pannello controllo Nvidia. Regola le impostazioni dell'immagine con anteprima. Flegga, usa la mia preferenza mettendo in risalto prestazioni. E poi flegga, usa le impostazioni dell'immagine 3D avanzate. Siamo a gestisci le impostazioni 3D, impostazioni globali, ridimensionamento immagine disattivato, anti-aliasing correzione gramma attivato, anti-aliasing FXAA disattivato, anti-aliasing modalità disattivato, buffering triplo disattivato, CUPA criteri, impostazioni predefinite driver, CUPA GPU tutte, compatibilità OpenGL GDI automatico, DSR fattori off, dimensione cache shader, driver predefinito, filtro anisotropico disattivato, filtro struttura bias LOD negativo consenti, filtro struttura ottimizzazione campione disattivato, filtro struttura ottimizzazione trilineare attivo, filtro struttura qualità, prestazioni elevate, fotogrammi pre-renderizzati 1, frequenza fotogrammi massima disattivato, frequenza fotogrammi massima applicazione disattivato, GPU rendering OpenGL imposta la tua scheda video, metodo di prestazione Vulkan o OpenGL automatico, modalità bassa latenza disattivato, modalità di gestione d'alimentazione su normale. Ho notato che lasciando su prestazioni elevate di default pure quando sei in desktop la scheda video è in continuo sforzo. Multiframe sampled AA disattivato, occlusione ambientale disattivato, ottimizzazione con thread automatico, realtà virtuale disattivato, sincronizzazione verticale disattivato, tecnologia monitor, se hai un monitor con supporto G-Sync imposta compatibilità con G-Sync. Velocità di aggiornamento predefinita più elevata disponibile. Tornando sull'alimentazione, a mio consiglio vai su impostazioni programma, aggiungi il programma o il gioco che vuoi ottimizzare e su modalità di gestione dell'alimentazione imposta prestazioni massime. Passiamo su configurazione surround physics, impostazioni physics, su processore, selezione automatica. Passiamo a modifica della risoluzione, assicurati di aver impostato la massima risoluzione del tuo monitor e su velocità di aggiornamento di impostare il massimo. Impostazioni colore Nvidia, su intensità colore output metti il massimo che hai, su regolazione impostazioni colore, se principalmente usi il PC solo per giocare consiglio di mettere brillantezza digitale a quanto più preferisci, se invece usi programmi esterni consiglio di usare l'app Nvidia e regolare ogni volta la brillantezza per ogni gioco. Regola dimensioni e posizione del desktop, imposta su schermo intero, applica proporzionamento su schermo, flegga, escludi la modalità di proporzionamento impostata dai giochi e dai programmi e su anteprima assicurati di avere la tua risoluzione e gli hertz impostati. Passiamo su imposta G-Sync. Se il tuo monitor supporta un G-Sync ti consiglio di attivarlo e abilitare la modalità di finestra e schermo intero e di fleggare abilitare le impostazioni per il modello di schermo selezionato. Regola impostazioni colore video, usa le impostazioni di Nvidia avanzate, intervallo dinamico massimo, regola le impostazioni dell'immagine Nvidia, miglioramento bordi, usa le impostazioni Nvidia e imposta su 100, riduzione disturbo, usa le impostazioni Nvidia e imposta su 100, rimozione dell'interlacciamento, usa telecine inverso, poi fai applica, poi clicca il punto di domanda sopra a sinistra, informazioni sul sistema, assicurati di avere attivo bar ridimensionabile. Se non dovrebbe essere così dovresti andare nel BIOS. Nel BIOS cerca resize bar, cliccaci e metti su on, poi cerca l'opzione exit e fai save change e fai ok e ora ti dovrebbe spuntare su sì. Passiamo all'Nvidia app. Driver, ti consiglio sempre di installare gli ultimi driver che escono per la tua scheda video, poi su sistema, prestazioni, flegga, regolazione automatica e lascia che l'app faccia un overclock della tua scheda video. Beh, è come sempre potenzia la tua mente.